Bimba Bimba Fattete, prego Cos'è questa merda? L'hai fatto te? No, no Va comunque cagare! No, Iele Ma, ma, ma io Vieni qui Non farmi incazzare È il tuo Se mio figlio Non si chiamerà come una penna E la firma Ora in basso a destra Questa è tutta colpa di quel babbano Di tuo padre In realtà il tuo nome è Katniss Katniss Katniss, capito? Dopo di me Il mio nome è Katniss La ghiannaia Katniss Bravo Così quando diventerai grande Non sarai una persona brutta Che ti guarda in cosplay Ti giudicherai L'euro C'è E Hot